Io ti ho sempre voluto bene, Bruno. Tu avevi un carattere chiuso, triste, eri orgoglioso, mi sfuggivi sempre. Non hai mai voluto ballare con me, ti ricordi? Oggi è la prima volta che hai ballato con me. Eri ancora una bambina. Una bambina. Avevo 15 anni, ma tu non mi sapevi guardare. Non mi facevi mai arrossire quando mi guardavi. Forse se tu non fossi partito, avremmo finito per volerci bene. Ma è venuta la guerra e ha sciupato tutto. Non siamo più quelli di una volta. Ma siamo vivi, Nella. Vivi. Vivi, preferirei essere morta. Tu non puoi sapere, Bruno. Eri lontano. Non puoi sapere quello che la guerra ha fatto di noi, di tutti quelli che sono rimasti a casa. So quel che la guerra ha fatto di me. Per molta gente è stata una fortuna la guerra, ma per noi... La guerra odia i poveri. Si diverte a umiliarli, a farne degli assassini. O delle disgraziate. Tu non sai quel che ci è costata a noi la libertà, la patria. Non sapevo nulla fino a ieri, chiusi nei recinti come tante bestie. Soltanto oggi comincio a capire. Si sognano tante cose, poi si torna a casa e non si trova nemmeno lavoro. La libertà non basta a salvare gli uomini. Ma cosa è accaduto in questi anni perché gli uomini siano così avviliti e tristi? Neppure la libertà è riuscita a fare di noi degli uomini liberi. E felici. A me hanno dato anche una medaglia. L'hanno scritto anche nei giornali che sono stata un'eroina. Un'eroina. Una disgraziata piuttosto. Se ti dicessero che mi sono data ai tedeschi, che ho avuto un bambino dai tedeschi... È vero, Bruno. Quasi tutte le notti andavamo sui monti a portare da mangiare a quei poveri ragazzi. Eravamo rimaste solo noi donne in paese. Una notte fummo sorprese in mezzo ai boschi. C'era anche Maria con noi. Le altre andarono avanti. Io rimasi indietro per trattenere i tedeschi, per farli sbagliare strada. Era un modo come un altro per salvare la vita di quei ragazzi. Dopo quella volta toccò sempre a me. Non volevo che toccasse a Maria. Io non avevo nessuno che mi volesse bene. E poi... io c'ero già passata ormai. Ci sono migliaia e migliaia di donne, ricche e felici, che tutti chiamano signore. Andavano a letto coi tedeschi per il loro piacere. E oggi dicono che l'hanno fatto per la patria e per la libertà. Io no, Bruno. Io non l'ho fatto per la patria e per la libertà. Io ho fatto la puttana per salvare la vita degli altri. No, Bruno, no. È l'autunno ormai. È la prima acqua dell'anno. La pioggia ha spento la ferma.
permesso di cavare. Guarda, la luna nuova. Pensa un desiderio, presto. Vorrei morire, ora.